Uè, pezzenti, ma ce li avete 13 milioni per pagare la clausola di Morata? Ce li avete 13 milioni? Chiedi un attimo se ce li ha 13 milioni la clausola di Morata. Vogliono 13 milioni, 13 sghei, 13 milioni la clausola più l'ingaggio, ma ce li hai scappato di casa? 13 milioni, non puoi spendere tanto, hai 700 milioni da dargli il 2025 e adesso inizio a fare 4000 video su questo, perché ci avete rotto per due anni, capito Stella? Morata, 13 milioni, clausola, ce li hai, ma aspetta, vediamo se te li presto io, è serio, ma non ce li hai 13 milioni, scappato di casa, vuoi vedere che sfuma all'ultimo momento? anche questo, e deve rimettersi le scarpette Ibrahimovic, pezzenti, pezzenti, hai capito? Cazzo è?